Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto, oh luce peatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sordito, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina, piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona i tuoi fedeli che solo in te confidano i tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Oh mio caro Santo e Patrono Filippo, io mi butto fra le tue braccia per amore di Gesù. Per amore di quell'amore che fece di te, un eletto ed un santo, io ti supplico di pregare per me, affinché come Egli portò te in cielo, così a suo tempo li porti pure me. Tu sei il mio glorioso protettore e dopo Gesù, Maria e Giuseppe sei colui che può per me fare di più in vita ed in morte. Nelle tue fatiche tu seguisti sempre il tuo Signore e Salvatore e fra tutti i santi fosti colui che più ti avvicinasti a Maria ed a Giuseppe, per la tua vita nascosta, per le tue nascoste virtù, per la tua purità, umiltà e fervore. Già da molto tempo io mi sono consacrato a te ed esito a dirmi tuo, perché tu sei in diritto di avere seguaci di grande innocenza, di grande onestà, di proposti di grande risolutezza, virtù queste che io non possiedo. Tu, oh Filippo, non nutristi alcun dubbio a tuo riguardo ed ora che sei in cielo, tu puoi benissimo prenderti cura di me, veglia su di me, svegliami dal mio torpore, ottienimi le grazie che mi sono necessarie per fare il mio dovere, in maniera che io possa progredire in tutte le virtù, nelle tre virtù teologali della fede, della speranza e della carità, nelle quattro virtù cardinali della prutenza, fortezza, giustizia e temperanza ed inoltre nell'umiltà, nella castità, nella liberalità, nella dolcezza e nella veracità. Oh Direttore di Anime, patrono dei tuoi devoti, che tanti cuori rivolgesti a Dio, prega per me, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amo.